Buonasera, ben ritrovati con un nuovo appuntamento informativo su Telefriuli. Apriamo subito con la cronaca nera. 2 motociclisti hanno perso la vita questa mattina lungo la Napoleonica. La moto sulla quale erano in sella è scivolata sull'asfalto e si è scontrata con una macchina. Inutili i tentativi di rianimare la coppia. Sono morti insieme sulla stessa moto, lui Tommaso Pittacco 50 anni, lei Marina Marzi di 38, entrambi residenti a Trieste, stavano percorrendo questa mattina la Napoleonica in sella alla loro inseparabile Yamaha Custom, quando si sono scontrati con un'auto che proveniva dal senso di marcia opposto. Erano da poco passate le 12 quando si è verificato il terribile schianto a Talmassons in prossimità dell'incrocio con via Pozzecco. La coppia stava percorrendo la strada regionale 252 da Palmanova verso Codroipo, quando per cause in corso di accertamento da parte dei carabinieri del radiomobile di Latisana, la loro moto è scivolata via lungo l'asfalto bagnato e si è schiantata contro una Lancia Y condotta da una 55enne di Codroipo. Nell'impatto Pittacco è morto sul colpo a causa delle gravissime lesioni riportate, mentre la compagna è deceduta poco dopo. Illesa invece la conducente dell'auto, seppure sotto shock. I due stavano andando ad un pranzo, ad un raduno di bikers. A precederli un'auto con degli amici che all'altezza dell'incrocio con via Pozzecco, per consentire ad una macchina di completare una manovra di svolta, si sarebbe fermata. Pittacco, frenando improvvisamente, avrebbe perso il controllo della 2 ruote. Lui e la compagna quindi sono stati travolti dalla Y che arrivava dal senso di marcia opposto. Vani tentativi di salvare la vita ai 2 motociclisti. All'arrivo dei sanitari e dei vigili del fuoco del distaccamento di Codroipo, Pittacco era già morto, mentre Marzi è deceduta poco dopo. A causa del sinistro, un tratto della Napoleonica è rimasto chiuso per alcune ore. Non ce l'ha fatta Jessica Cimarosti, la donna di 34 anni di Maniago Libero, rimasta coinvolta ieri pomeriggio nell'incidente stradale avvenuto a Castions di Zoppola. Dopo lo scontro frontale, la donna, madre di una bimba di 3 anni, era stata immediatamente ritrasportata in gravissime condizioni all'ospedale di Udine, morta ieri notte a causa dei gravissimi traumi riportati a testa, a torace, all'addome. Grave anche il conducente dell'altra auto, un cittadino rumeno residente a Valvasone Arzene, lì trasportato all'ospedale Cattinara di Trieste. È grave ma è stabile la donna di 39 anni di Carlino che ieri notte alla guida di una Mitsubishi è finita prima contro un palo e quindi in un fossato a bordo strada. L'incidente si è verificato alle 4 a Precenicco, lungo la ex provinciale 56 in via Lignano, direzione Pertegada. Gli infermieri della centrale Sores di Palmanova hanno inviato sul posto l'equipaggio di un'ambulanza proveniente dalla Tisana assieme all'elisoccorso. Ai vigili del fuoco ci sono voluti 20 minuti per estricare l'automobilista dalla macchina. Intubata sul posto è stata immediatamente elitrasportata all'ospedale di Udine, ha riportato lesioni addominali e fratture multiple agli arti e pure alla testa. I rilievi del sinistro sono stati affidati ai carabinieri del radiomobile di Latisana. Luca Visentini è stato rilasciato sotto condizione. Il sindacalista udinese sospettato di corruzione era stato fermato venerdì insieme all'ex europarlamentare Panzeri. Il servizio. Segna la tappa importante l'inchiesta della magistratura belga sulla presunta Tangentopoli che secondo l'accusa parte dal Qatar e arriva al Parlamento europeo. Ed è una tappa positiva per il sindacalista friulano Luca Visentini, fermato venerdì scorso insieme ad altre 5 persone sospettate di corruzione da parte del Qatar, che in cambio di denaro e favori intendeva così ottenere un occhio di riguardo dalle autorità europee. Visentini, interrogato a lungo nella giornata di venerdì, è stato oggi rilasciato dalla magistratura belga, sebbene sotto condizioni. Stessa decisione anche per il padre della vicepresidente del Parlamento europeo Eva Kaili. Quest'ultima invece si è vista confermare il fermo insieme all'ex eurodeputato del PD e di Articolo 1 Antonio Panzeri, all'assistente parlamentare Francesco Giorgi, che è il compagno di Eva Kaili, e a Nicolò Figata-Lamanca dell'ONG No Peace Without Justice. Queste prime decisioni della magistratura belga, evidenziano fonti di Bruxelles vicine all'inchiesta, consentono già di delineare un primo scenario del presunto giro di tangenti targate Qatar. Uno scenario nel quale la posizione di Visentini e del padre di Kylie appaiono defilate rispetto al cuore della Tangentopoli qatarina, anche se ovviamente restano ancora tutte da chiarire. Il fermo di Visentini, udinese di nascita e triestino di adozione, aveva suscitato grande stupore e sorpresa negli ambienti politici e sindacali friulani nazionali, dove il neosegretario generale della ITUC, eletto non più di 3 settimane fa a Melbourne al vertice del più importante sindacato mondiale, ha sempre goduto di stima e ottima fama. Prima di approdare agli incarichi di vertice del sindacato internazionale, Visentini aveva percorso una brillante carriera anche in Friuli Venezia Giulia, dove era stato anche segretario generale regionale della
Il maltempo, nevicate abbondanti in tutto l'arco alpino e sino a bassa quota in Friuli Venezia Giulia ruba gli ultimi posti nelle strutture ricettive. Gli ski pass stagionali hanno fatto registrare un nuovo record, 9.000 quelli venduti sino a questo momento. Abbondanti nevicate non solo in quota, ma anche nelle località più basse. L'ondata di maltempo che dalla serata di ieri impervesa in tutto il Friuli Venezia Giulia si è tramutata in neve. Paesaggi da cartolina arrivano da Piancavallo, così come dalla Carnia e dal Tarvisiano. Una manna dal cielo per gli amanti dello sport invernale, ma anche per ristoratori e albergatori che a questo punto possono ufficialmente inaugurare la stagione invernale in montagna. Le ultime copiose nevicate hanno infatti invogliato molti turisti a cercare disponibilità nelle strutture alberghiere, che per la maggior parte dei casi dal prossimo weekend e sino all'Epifania sono ormai a pieno regime. Per il periodo che va dal 30 dicembre al 2 gennaio è praticamente impossibile trovare posto. I pochissimi rimasti a disposizione restano per chi fortuna sua non bada certo a spese. Si stanno preparando le piste, se ne va a parte dimostra come la regione riesce a dare risposta. Pensiamo, diamo un dato, l'anno scorso 6.500 ski pass stagionali, quest'anno quasi 9.000, più tutti i giornalieri, plurigiornalieri che arriveranno. Buone notizie per gli amanti dello sci della montagna. Da domani a mercoledì si procederà con l'innevamento artificiale e da giovedì e venerdì nuove piste aperte anche negli altri comprensori del Friuli Venezia Giulia. Le precipitazioni nevose in alta quota, ma soprattutto il drastico calo delle temperature delle ultime ore permetteranno di proseguire con l'innevamento programmato in buona parte della regione per arrivare tra giovedì e venerdì ad aprire nuove piste ed impianti di risalita in tutte e 6 le stazioni sciistiche del Friuli Venezia Giulia. Queste le novità che sono emerse nel corso dell'incontro di questo pomeriggio tra i responsabili dei 6 poli vertici di Promoturismo Friuli Venezia Giulia. A Piancavallo da giovedì sarà operativa la maggior parte delle seggiovie, così come a Sappada e Ravascletto Zoncolan. Venerdì sarà la volta di Forni di Sopra, mentre a Tarvisio la stagione prenderà ufficialmente il via sabato, confermate inoltre le nuove aperture a Sella Nevea. E veniamo ai dati di oggi della pandemia. I nuovi casi sono 507 in Friuli Venezia Giulia, i ricoveri in terapia intensiva sono 9, mentre le persone ricoverate in altri reparti sono 304. Si registrano 3 decessi tutti a Pordenone. Inaugurazione della nuova sede a Udine di Fratelli d'Italia, un presidio per essere più vicini al territorio, ha commentato Walter Rizzetto, che liquida le indecisioni del centro-sinistra sulle scelte di Venanzio De Toni. Non abbiamo paura di nessuno. Inaugurata la sede nuova in via Grazzano a Udine Fratelli d'Italia per essere più presenti sul territorio in vista delle amministrative? Non soltanto delle amministrative, ma per dare continuità evidentemente al lavoro che Fratelli d'Italia ha svolto bene su tutti i territori, nello specifico sul territorio della provincia di Udine in questi anni. Quindi avevamo bisogno di una sede fisica per poter fare una sorta di infrastruttura fra quello che fondamentalmente sono le esigenze dei nostri concittadini con la regione piuttosto che con Roma, e quindi finalmente abbiamo la nostra sede. 26% in Friuli Venezia Giulia, 21% a Udine. E alle prossime regionali la lista di Federica può ostacolare una vostra ascesa? Ma io penso di no, nel senso che Federica legittimamente fa questo tipo di scelta, l'hanno fatta altri governatori prima di Federica. Penso che però le due cose siano abbastanza suddivisibili in termini elettorali, e quindi Fratelli d'Italia correrà con una grande squadra sia alle regionali sia in Comune Udine. Alle comunali centro-sinistra non scioglie ancora le riserve, chi temete di più, De Toni o Venanzio? Nessuno, nel senso che il centrodestra a Udine abbiamo capito essere trainante. C'è stata un'ottima amministrazione degli ultimi 5 anni. Fratelli d'Italia in seno alle elezioni politiche ha superato il 26% qui in comune Udine. Questo è un ottimo segnale, un ottimo risultato, è un qualcosa da cui non ripartire ma continuare con la nostra azione. Aquileia è un altare della patria all'ennesima potenza, a dire il presidente del Consiglio regionale Piero Mauro Zanina alla cerimonia per i 90 anni del gruppo degli Alpini. Anche il Friuli Venezia Giulia ha il suo altare della patria, luogo simbolo dell'identità nazionale e del sacrificio dei soldati nella Prima Guerra Mondiale, ed è la città di Aquileia. E questa è la riflessione che il Presidente del Consiglio regionale Piero Mauro Zanin ha voluto sviluppare partecipando personalmente alla cerimonia per i 90 anni del locale gruppo Alpini. Se è vero che il Milite Ignoto
è sepolto nell'altare della patria a Roma. Qui ci sono gli altri 10 che furono raccolti nei campi di battaglia più cruenti della Prima Guerra Mondiale, e qui riposa anche Maria Bergamas, la madre che individuò tra gli 11 il mite ignoto che andò a Roma. Quindi un territorio, il cimitero degli eroi di Aquileia, nella quale viene rappresentato tutto il dolore e tutto anche l'elemento simbolico della Prima Guerra Mondiale attraverso il sacrificio di questi uomini. E gli alpini ne sono custodi della memoria, sono coloro che al servizio della loro città esaltano quei valori di abnegazione, di dedizione, di amore per la patria, per la propria comunità che caratterizza questo corpo, al quale credo che anche i nuovi giovani, le nuove generazioni debbano guardare, per aver dentro di loro quei valori e quella responsabilità che consenta loro di essere più liberi, di essere anche cittadini attivi della regione Friuli-Venezia Giulia, ma dell'umanità in generale per il futuro. A salvaguardia del fiume Iudrio, 17 comuni della provincia di Udine e di Gorizia danno il via ad un processo partecipativo che condurrà al cosiddetto contratto di fiume. Un documento di intenti con cui avviare l'iter che conduca ad un contratto di fiume Iudrio. Obiettivo: tutelare il bacino idrografico del corso d'acqua che divide le province di Udine e Gorizia. A sottoscrivere il progetto sono 17 comuni dell'area: Drenchia, Grimacco, Stregna, Prepotto, Corno di Rosazzo, San Giovanni al Natisone e Chiopris Visconi in provincia di Udine, Dolegna del Coglio, Cormons, Medea, Romans di Sonzo, Mariano del Friuli, Moraro, Capriva del Friuli, San Floriano del Coglio, San Lorenzo Isontino e Mossa in quella di Gorizia. Il processo partecipativo, che vede coinvolte le sopracitate municipalità, punta nel tempo più breve possibile alla firma del cosiddetto contratto di fiume, documento che consente l'adozione di un sistema di regole in cui i criteri di pubblica utilità, rendimento economico, valore sociale e sostenibilità ambientale intervengono in maniera paritaria per la salvaguardia dell'intero bacino idrico del corso d'acqua. Il fiume Iudrio, la cui sorgente si trova in Slovenia, ricopre storicamente un ruolo di confine naturale. Oggi tra l'Udinese e il Goriziano, un tempo tra Regno d'Italia e Impero Austro-Ungarico. Ospita una ricca e diversificata fauna ittica, particolarmente in sofferenza nell'estate 2022 a causa di una prolungata siccità che ha causato la morte di quintali di pesci. Chiudiamo con lo sport, è finito 2-2 il big match di serata. E ovviamente tra Pordenone e Lanerossi. Vicenza, la Feralpi Salò e la Prosesto sono le due nuove capoliste del Girone A di Serie C. Sentiamo allora il commento post partita affidato al tecnico Di Carlo. L'inizio partita è stato a favore del Vicenza, dovevamo essere noi ad alzare i ritmi subito, invece è stato bravo il Vicenza a essere subito in pressione. Ci facevano giocare poco, noi non aprivamo gioco e quindi non riuscivamo a sviluppare il nostro gioco. E poi un po' alla volta, con qualche correttivo di aprire i centrocampisti, siamo riusciti un po' a fare le nostre azioni. Pordenone è venuto fuori con la qualità che ha, chiaramente contro una squadra forte come il Vicenza, perché giocavamo contro il Vicenza che è una squadra forte, e abbiamo dimostrato quello che il Pordenone ha, che ha garra, gioco, velocità in alcuni momenti. Oggi rientrava Deli dopo un mese e mezzo e la qualità di Deli chiaramente nel tre quarti in su qualche volta si è vista, perché dà quell'equilibrio magari nel gioco, e poi per andare poi sulle fasce per cercare di mettere in difficoltà il Vicenza, come è stato poi nel primo tempo. Era questa la nostra ultima notizia, grazie ancora per l'attenzione, un buon proseguimento di serata, ci sarà lo sport ma tante altre news sempre qui su Telefriuli, grazie.